mi si chiamano Mast e Mast due felizioni se volete vedere due felizioni devo fare due felizioni sono scarso devo fare altre felizioni prego ho fatto tutt'una cosa sta succedendo ragazzi? siamo più sani di così solitamente green, te lo giuro mai stato più sali a posto è cringe però è cringe è cringe ragazzi abbiamo perso green abbiamo perso basta sono le mie felizioni che fanno un po' schifo Marta c'è una lacrima che ti scende quegli arco signori basta basta oh esce guarda che poverino che mi scende un imbarazzo di più grazie ragazzi vi mando un abbraccione a tutti davvero sono tesoato vi ringrazio davvero della presenza real francis twitch sei il mio idolo Marta sei un angelo Alebo non so ancora che cazzo stai facendo ciao stai ciao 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 Grazie per la visione!